Come una nave di pietra alla foce del Rons, Saint-Malo si erge orgogliosa con le sue mura che sovrastano le sue spiagge e il porto. La città è racchiusa da alti bastioni circondati dal mare, che le conferiscono un profilo unico. La città vecchia è per lo più la zona pedonale. È possibile passeggiare nelle vie tra case antiche, palazzi privati e pittoreschi cortili. La cosiddetta città dei corsari venne ricostruita pietra su pietra perché nel 1944 i bombardamenti ne avevano distrutto più dell'80%. Camminando sui bastioni della città è ben visibile una zona di mare limitata a modi piscina e quindi esente dall'influsso delle maree.